Un gol in pieno recupero regala alla Nebros un pareggio preziosissimo e meritato. Finisce 2-2 lo scontro diretto in chiave salvezza contro il Melilli, un risultato che permette ai ragazzi di Palmeri di chiudere il 2025 a quota 13 punti, fuori dalla zona play-out e al 10° posto in classifica. L'approccio della Nebros è da squadra determinata, bastano appena 3 minuti per sbloccare il match. Travaglia, capitano e trascinatore, finalizza da pochi passi l'assist di Pontini e fa esplodere Lenzo Vasi. Per lui è il terzo centro in campionato. I padroni di casa continuano a spingere. Al 20° Pontini si destreggia in aria, viene toccato ma prosegue nella sua azione. Il direttore di gara però ferma il gioco e ammonisce l'attaccante tra lo stupore generale. Poco dopo è Scolaro a provarci in più occasioni, prima col destro, poi col mancino e anche sul calcio piazzato, trovando però sempre attento Barbagallo. Il Melilli cresce alla distanza e al 36° trova il pareggio grazie a Cristaldi, che raccoglie il cross dalla sinistra di Lo Giudice, ex di turno, e col mancino da pochi passi batte Sendin, regalando ai suoi la rete dell'1-1. I neroverdi prendono fiducia e sfiorano il vantaggio prima dell'intervallo con Catania, fermato dalla parata di Sendin, mentre la Nebros va vicina al nuovo sorpasso con Pontini, che di testa manca il bersaglio di un soffio. Nella ripresa parte forte il Melilli, pericoloso dopo un minuto con Catania che calcia di poco a lato. La Nebros risponde con Sacca, che di testa alza sopra la traversa, ma al 70° arriva l'episodio chiave: calcio di rigore concesso agli ospiti per un presunto fallo di Bontempo su Catania. Dal dischetto l'esperto calciatore neroverde D'Amico è freddo e firma l'1-2. Gli ospiti sfiorano anche il tris con Cristaldi, che servito da Catania spreca una grande occasione solo davanti a Sendin. È l'episodio che tiene in vita la Nebros. Nel finale l'assalto è il totale, Travaglia sfiora il palo in acrobazia, Scolaro subito dopo reclama un rigore. Poi al 96° esplode la festa, Ferrer raccoglie la sponda di Bontempo e al volo di destro fulmina Barbagallo per il definitivo 2-2. Quarta rete in campionato per l'attaccante e boato del Lenzo Vasi. Un pareggio che vale tanto per la Nebros, che chiude l'anno con fiducia e carattere. Il Melilli sale anch'esso a 13 punti e continua la sua risalita verso zone più tranquille della classifica.